Forzano il cancello, si avviano lungo il vialetto, berretti in testa, passamontagna sul volto, abiti scuri. Tre entrano in casa forzando una porta-finestra, il quarto resta nel giardino a fare da palo, mentre nell'abitazione a fianco i bambini giocano. Sono le 18:33 di giovedì, quando un comando di 4 persone, che pochi minuti prima alcuni vicini avevano visto camminare lungo questa via del Bignasego, via Lovato de' Lovati, entra nella villetta dove un'anziana di 76 anni è in quel momento sola. Così il figlio della donna ha raggiunto al telefono. Era in taverna a stendere il bucato, a un certo punto ho sentito dei rumori forti e pensando che fosse rientrata mia sorella, mio cognato oppure mio nipote, appunto si è recata verso l'ingresso. Mia madre ha urlato, sì, e in quel momento ho detto che non si è resa conto se era, cioè è come se fosse stato un film, perché non si è resa conto di cosa gli stava succedendo, perché non poteva credere ai suoi occhi alle 6:30 di sera, poi potete immaginare quale sia stato lo shock. Un urlo drammatico fatto con la paura che solo il terrore provoca. I ladri desistono e fuggono, ma il colpo è riuscito. In casa mancano un paio di anelli, collane, qualche braccialetto. Manca anche la fede del marito della donna, che è vedova, e i suoi ricordi più cari. Tutto questo è durato 1 minuto e mezzo, in 1 minuto e mezzo, quindi è la cosa che fa pensare questa qua. Mia mamma sta meglio, ha avuto un malore quella sera, poi è stata soccorsa dai vicini, poi è arrivata mia sorella che è nell'ambito sanitario, quindi ha prestato le cure e poi naturalmente la notte non ci ha dormito proprio. La prima ad accorrere è la vicina che la signora ha chiamato a gran voce. Anche lei era in casa, nel giardino che confina con la villetta, dove stava chiacchierando con un'amica mentre i bambini giocavano. Quando però ho sentito urlare, in quell'attimo preciso ho collegato che era stato appunto qualcuno che era entrato in casa. E lei era qui fuori comunque. Sì, sì, noi abbiamo trascorso tutto il pomeriggio qui fuori con i bambini e verso le 6:15, 6:20 i bambini erano rientrati per giocare in camera, comunque c'era un via vai perché entravano, uscivano, quindi insomma non erano fissi dentro. In quel preciso istante, per fortuna sì, ed è proprio in quei 10 minuti che è successo, diciamo, il tutto. Una strada tranquilla, una zona residenziale, un parco giochi vicino, un colpo messo a segno in pieno giorno che spaventa tutti. La famiglia ha sporto denunce ai carabinieri, indagini sono in corso da parte dei militari della compagnia di Abano Terme.